Palla tagliata, messa fuori, dice Pirlo, Pirlo, Pirlo ancora, Pirlo di cerco, Pirlo, Io sponky, what are you doing dog. You sniffing assi! ... ... ... Oh a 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.